siete fan delle bare, delle macchine di una volta, quelle pericolose, quelle che andavano forte, non frenavano, non tenevano la strada e se picchiavate da qualche parte non avevate speranze di uscire vivi, ecco, questa è la quintessenza di quelle macchine, una Fiat 600. In fondo, quando la 600 fece i primi crash test, prese una stella su 5, quindi rendiamoci conto di che cosa parliamo. Però, essendo così leggera, con un motore 1200 turbo in grado di erogare circa 180 cavalli, può fornire delle prestazioni esaltanti. Ed ora si parte per un nuovo giro della morte. È proprio il caso di dirlo, speriamo bene. Qui ho anche un aiuto sovrannaturale, il buon Gesù bambino, che spero che mi aiuti tanto, perché la macchina va forte, però... E l'assetto non è neanche male, Quando entra il turbo si sente proprio. Bel turbo vecchia maniera, come piace a noi di elaborare. Prima variante. L'assenza del differenziale autobloccante e soprattutto pattinamento paradossalmente sono di grande aiuto per questa macchina, perché non mandano in crisi l'assetto e facilitano a tenere in coppia il motore. Adesso è bagnata, non male. Divertentissima, un rombo fantastico. Ho portato a casa la pellaccia, adesso la facciamo freddare un pochino. Questa macchina è da stamattina che ci stiamo giocando, perché giocare è proprio la parola, il termine più adatto per definire quello che abbiamo fatto, perché ci siamo divertiti, non ha mai avuto un problema, temperatura, pressione dell'olio sempre in ordine, quindi promossa a pieni voti, veramente un bel giocattolo, divertente. Avrebbero dovuto farla così ai tempi, una bella 600 turbo, però credo che per guidare una macchina del genere ci vorrebbe veramente tanta perizia, tanta esperienza e soprattutto tanto sale in zucca, perché qui a farsi male è veramente un battito tali, E rieccomi qui ai box, sano e salvo. E adesso parliamo con Valerio, il proprietario della bara, per sapere come è stata elaborata questa macchina. Partiamo dal motore. Che cosa è stato fatto su questo motore? Motore derivazione Fiat Punto 75, 8 valvole, motore preso allo sfascio e quant'altro. Quindi motore di recupero. Motore di recupero. E nasce da una passione principalmente per le macchine turbo, sì. Comunque macchine elaborate. Con la passione e tutto quanto, con un po' di risparmi abbiamo cercato di tirare fuori il meglio da questo. Quindi avete preso questo motore, avete montato 4 pistoni stampati, 4 bielle rinforzate, tutto nella sicurezza, tutto certo. Quindi per fare un motore abbastanza robusto, insomma, certo. Ecco. Il turbocompressore qual è? Un GT25 54R su cuscinetti, Garrett. Quindi neanche tanto piccolo. No. E quindi diciamo per una potenza massima di circa 180 cavalli. Sì.
Mi dicevi prima che il motore in origine è stato chiuso dal preparatore Cabucci, giusto? Sì, l'assemblaggio l'ha curato lui. Perfetto, poi dopo lo avete rivisto voi, avete montato un'altra centralina elettronica. Sì, un'elettronica Mega Squirt, adesso è gestita da un'elettronica americana Mega Squirt. Una buonissima elettronica, dotata di tutto, anche lance e quant'altro, che ci si diverte. Benissimo, allora, detto questo, qual è la finalità? Perché hai realizzato questa piccola bomba? Questa è stata la prima macchina a 18 anni, quindi me la voglio tenere. Per tenerla, come dico io, doveva camminare di più, giusto? Certo. Quindi ecco, abbiamo cercato sempre di ottenere il massimo. Mi dicevi che domenica prossima per te ci sarà la prima gara poi. 0-200 metri, la gara di accelerazione, vediamo un po'. Benissimo, beh, se consideriamo il rapporto peso-potenza, la macchina dovrebbe essere abbastanza competitiva. Sì. Ok, noi ti facciamo un grosso in bocca al lupo e vediamo un po' come andrà questa gara. Grazie, crepi il lupo. Ho finito indenne il test di questa Bara Turbo 600, mi sono divertito come un matto perché immaginate, con una potenza di circa 180 cavalli, un peso di poco più di 600 kg, il rapporto peso-potenza è sicuramente esaltante. La macchina mi è piaciuta sia a livello di motore che anche di assetto, sorprendentemente, perché anche senza avere il differenziale autobloccante e con un turbo che per un motore 1200 non è proprio piccolo, il fatto di avere la ruota interna che pattinava in curva teneva il motore su di giri e quindi il motore andava sempre in coppia e girava fortissimo, quindi mi sono divertito molto. Poi ovviamente, se volete sapere tutte le informazioni di dettaglio, se volete conoscere i tempi di accelerazione, li troverete sul prossimo numero di Elaborare. Ciao a tutti!